Ciao, in questo video ti mostrerò come pulire i bordi con maggiore precisione sullo XIAOMI Robot Vacuum 5. Per farlo, clicca sui tre puntini nell'angolo in alto a destra. Ora puoi trovare la funzione di pulizia mirata su angoli e bordi. Adesso puoi attivare l'oscillazione del panno e della spazzola laterale. Questo significa che vicino ai bordi e agli angoli uno dei panni e la spazzola laterale si ritireranno verso il lato destro, così potranno pulire meglio i bordi e gli angoli. Puoi anche impostare che venga eseguito ad ogni ciclo di pulizia oppure una volta ogni 7 giorni. Spero che questo video ti sia stato utile. Non dimenticare di mettere mi piace e iscriverti e ci vediamo al prossimo video.